ehi resta, ecco la torcia questa non la fa, che sei scappata se non è importante, hai un quarto in porta dai mi parti da l'altro resta, certo, no guarda resta porta hai cruciato, guarda, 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 guarda fuori Ancora buona, sei in crocia, vedi scampiato Ancora, vedi in campo, vedi in campo, vedi in campo